Ciao a tutti ragazzi e benvenuti a questo nuovo video sul canale sono The Wolf Player E oggi siamo in compagnia di 6dip97, MarioGran04, Stefano Gasbobal Tu sei cattivo vai via Saccagnato, saccagnato Prendiamolo, prendiamolo Prendiamolo, vieni qua Noi siamo il team Noi siamo il team delle banane Raga, guardatemi Guardatemi se state fermi che metto una cosa figa in editing veloce Fermi, fermi, guardatemi se state fermi Lo faccio con questo edipo Siete le fighi supereroa quando vi entrerò in editing, voi non vi preoccupate Tutto, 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 benissimo Allora Noi dobbiamo difendere il mondo Chi è? Nessuno Nessuno Andiamo a morire Dobbiamo andare il teso Wolf, se mi capita un altro marcello Andiamo a prendere il teso Ma io magari, io ce l'ho il colto di armi Se mi capita un altro marcello ti giuro che tu Io soltanto l'arco non ho provato, quindi vorrei prendere l'arco Ta, ta, dammi ti prego l'arco Mi sta rubando l'arma Allora, se proprio, dammi lo scudo se non mi dai l'arco Io non ci voglio credere di nuovo, sto martellone Vabbè dai, sono toro Io, io ho Iron Man Io ho Iron Man e i guanti di Iron Man Oh, io ho Iron Man e i guanti, bene Non ci credo Ho una quanta scarsa Vola Oh, ho trovato anche l'arco Bene Bene, banana time Aia, non mi colpire mai più Allora, il martello è tale quale alla spada Però, mentre salti non spacca Spacca soltanto all'atterraggio Raga, ho trovato un tesoro Quindi sono dei guanti di Iron Man No, no, la spada Io mi ricordo che spacca la mente Poi può essere che mi ricordo male Scusa chi sei Scusa chi sei Aia Oh, dove sono stupendo tutto No, il team banana non morirà mai Bene, Thor ha fatto il suo dovere Vieni Capitano America, balliamo Bravo Capitano America Bravo, bravo Un altro Capitano America molto forte Vai Basta Mario vieni qua che ti do Basta Vai, dammi, dai Non c'ho niente Vai Bravo, il team banana ha trovato Un team così forte Ti apre il culo E te lo rompe Non si è mai visto manco di notte Quando ci sono tragate Dai, tavolo, se vedi contro il capitano Avere come paura Avere come paura Sì, sì Cioè, adesso l'hai capito E' bianco E' bianco E' bianco E' bianco E' gran di merda Vieni qui C'è Thanos Boh, adesso l'hai visto Taro, ti sposta in ritardo Oh, stai proprio N'è Thanos No, mi è venuto D'ora, è morta E' morta, dai No, l'hai morto Mi sta in culo Basta, via Capitano America Andiamo con Non è mai stato Simbatico Aia, mi hanno imbottato Dai, ho l'acchillato Più la di volita Perfetto Oh, l'ho quasi ammazzato No, mi hai rubato Thanos Mario mi hai rubato La kill di Thanos Mario Mario mi hai rubato Mario mi hai rubato La kill di Thanos Mario nese Ma se vuoi c'è un panino Voglio la marionese La eccio La eccio candy Che cacca Che cacca Adesso si ha l'inbox Una persona Accendi Ma Ma bandwidth grazie Torna da me Dove? Vai Vaci giù Oh Io Llority Chiare qua Oh Mi ha ammazzato Tutti i Todti i piccoli Capitano America Io sono Capitano America america non sono una femmina e l'america è una femmina io sono capitano americolo che se mi fa male oddio l'ho preso gli ho fatto male anch'io no vanno anche di tanto amico vieni qua da me da tuo papà agli attorno vai no ti prego non farmi fuori 25 hp però ok aiuto a no credo stiamo pregando tante di quelle king dai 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 ho ben dato il mio e in bocino in questo spara nulla però c'avevo l'emba che andava sul mio no dai che molto non rubate mila film ma io ho fatto il però fa un bordello assurdo quando talos arriva orca trozzetta 125 dai vieni qua mi hanno rubato la kill mi hanno rubato la kill ma che prende scudo ogni ogni tizio chiamato orca più tritto la farò fuori la vita non c'è tipo 20 super eroi intorno ok perfetto è in mostra attiva ma io vanno bene le mannaggia a lei non mannaggia a cosa che non mi spalla le tre vado bene le fattive la testa erotano aiuto qui viola di merda come la sua rigenerazione ok raga siete voi guarda scusa non c'è più la rigenerazione non c'è la rigenerazione aiuto allora ciao dovete combattere boys io sto uccidendo un tizio e non c'è la rigenerazione non c'è la rigenerazione no non c'è io stare abbastanza lontano non c'è tanto via vediamo mario 9 6 tipo vediamo io sto camperato su una montagna ma a mario è morto ok ma è morto sta venendo la metà stai mi raccomando stai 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 ma non mi cambia ma non mi cambia ma sei da lì alla nonna mi ha messato a lontano ho chiesto ammettato basta qua vado se qui non ci sono un pro player guarda vediamo camperone ragazzi dei basti solo ed è la sottola se dico corri in capito scudo spara di spara di questo ce la fa è l'universo piange io sono fortissimo vabbè ragazzi quindi spero che questo video ti sia piaciuto in compagnia di steppano di mario e di ste dipo dovrebbe salutare dovrebbe salutare ciao ciao bene quindi per questo video tutti vi ringrazio addissimo per la visione se avete lasciato like e lasciatelo perché se l'ho puzzate e ho spena sbloccato il pirata col teschio bene ciao a tutti io ho appena questo ballo qui ciao a tutti ciao